Mentre affogo la mia anima in pensieri, oltremodo tenebrosi, le mie emozioni oltrepassano gli orizzonti, sfuggendo quasi al controllo della mia vita. A volte piango senza vergogna per la mia sensibilità, per la mia empatia. Riesco a captare l'altrui dolore, lo vivo e lo sento, tuonare nel mio cuore. Le emozioni aggiungono sale alla vita e salinità ad un cuore arido d'amore. Tenerezza al cuore che conosce a memoria dove trovare il suo rifugio. Vivo ed osservo il creato, aggiungo emozioni, mi sento una stella che guarda la notte, un arcobaleno che nasce dopo una tempesta. E' come il sole che ogni mattina illumina i cuori.